Novena all'Immacolata, sesto giorno, visione di paradiso. Tutta bella tu sei, amica mia, in te nessuna macchia. Tu mi hai rapito il cuore, sorella mia, sposa, tu mi hai rapito il cuore. Giardino chiuso tu sei, sorella mia, sposa, giardino chiuso, fontana sigillata. Fontana che irrora i giardini, pozzo d'acqua vive e ruscelli sgorganti dal Libano, fiore candido di redenzione. Immacolata, dice anzitutto, i fulgori dell'aurora, riservata, immune dalla contaminazione originale, Maria, e riempita di grazia fin dal primo istante del suo concepimento. Già nel seno materno, l'anima di Maria è pervarsa di luce divina. Dopo la morte di lunghi secoli trascorsi nella colpa dei progenitori, si alza questa stella mattutina, limpida e pura, trasparente e inviolata, mentre il cielo trascolora nella promessa del giorno imminente. Immacolata, dice poi promessa e fiore candido di redenzione. Colei che in vista dei meriti del suo figlio redentore è stata preservata dalla macchia originale, ha avuto questo privilegio perché predestinata alla sublime missione di madre di Dio, ella che doveva dare una carne mortale al verbo eterno del Padre. Non poteva essere contaminata neppure per un istante dall'ombra del peccato. Infine, Immacolata dice visione di paradiso, preannunzia l'alba del giorno eterno e ci guida e sostiene nel cammino che ancora ce ne separa. Per questo, l'inno liturgico Ave Maria Stella, alla dolce invocazione, fa che vedendo con te Gesù, con te sempre possiamo gioire. A questo termine estremo, coronamento della vita di grazia, devono tendere i palpiti del nostro cuore e gli sforzi più generosi di cristiana fedeltà. Tu, o Maria, Ave Maria, piena di grazia, più santa dei santi, più elevata dei cieli, più gloriosa degli angeli, ave celeste paradiso, più venerabile di ogni creatura. Ave celeste paradiso, tutto fragranza, giglio che olezza soave, rosa profumata che si schiude a saluti dei mortali. Ave tempio immacolato di Dio, costruito santamente, adorno di divina magnificenza, aperto a tutti, oasi di mistiche delizie. Ave purissima Vergine Madre, degna di lode e di venerazione, fonte d'acqua zampillanti, tesoro di innocenza, splendore di santità. Tu, o Maria, guidaci al porto della pace e della salvezza, a gloria di Cristo che viene in eterno, con il Padre e con lo Spirito Santo. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Litania all'Immacolata.
Signore pietà. Cristo pietà. Signore pietà. Cristo ascoltaci. Cristo esaudiscici. Dio Padre, nostro Creatore, abbi pietà di noi. Dio Figlio, nostro Redentore, abbi pietà di noi. Dio Spirito, nostro Santificatore, abbi pietà di noi. Santa Trinità, unico Dio e Signore, abbi pietà di noi. Vergine Immacolata tra tutte le Vergini, prega per noi. Vergine Immacolata nella tua concezione, prega per noi. Figlia Immacolata di Dio Padre, prega per noi. Sposa Immacolata dello Spirito Santo, prega per noi. Tempio Immacolato della Santa Trinità, prega per noi. Immagine Immacolata della Saggezza di Dio, prega per noi. Aurora Immacolata del Sole di Giustizia, prega per noi. Arca Vivente ed Immacolata, ove riposa Gesù Cristo, prega per noi. Porta Immacolata, che conduce a Gesù, prega per noi. Vergine Immacolata, che trionfi sul peccato, prega per noi. Vergine Immacolata, che schiacci la testa del serpente, prega per noi. Regina Immacolata del cielo e della terra, prega per noi. Porta Immacolata della Gerusalemme celeste, prega per noi. Dispensatrice Immacolata delle grazie di Dio, prega per noi. Stella Immacolata del mare, prega per noi. Torre Immacolata della Chiesa militante, prega per noi. Rosa Immacolata tra le spine, prega per noi. Ulivo Immacolato del campo mistico del Signore, prega per noi. Modello Immacolato di ogni perfezione, prega per noi. Causa Immacolata della nostra gioia, prega per noi. Colonna Immacolata della nostra fede, prega per noi. Fontana Immacolata del Divino Amore, prega per noi. Segno Immacolato e certo di salvezza, prega per noi. Regola Immacolata della più perfetta obbedienza, prega per noi. Casa Immacolata del pudore e della castità, prega per noi. Ancora Immacolata della nostra salvezza, prega per noi. Luce Immacolata dei saggi, prega per noi. Corona Immacolata dei patriarchi, prega per noi. Gloria Immacolata dei profeti, prega per noi. Dottore Immacolato degli apostoli, prega per noi. Forza Immacolata dei martiri, prega per noi. Sostegno Immacolato dei confessori, prega per noi. Purezza Immacolata delle vergini, prega per noi. Gioia Immacolata di coloro che sperano in te, prega per noi. Avvocata Immacolata dei peccatori, prega per noi. Madre Immacolata della nostra piccola famiglia, prega per noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, perdonaci, o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, ascoltaci, o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Prega per noi, Santa Madre di Dio, perché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Dio onnipotente ed eterno, che ordini alla tua Chiesa di celebrare la gloria dell'Immacolata Concezione della Madre del tuo Divin Figlio, ti supplichiamo affinché coloro che la onorano devotamente sulla terra possano gioire un giorno nel cielo dell'eterna beatitudine. Amen. Che Dio ci benedica, faccia risplendere il suo volto su di noi e ci dia la pace. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. L'incensiere d'oro vi saluta e vi dà appuntamento al prossimo video.